il cora chietto! dove? dove? un po' pronti? pronti? poi noi con l'occhiare sta anche il coraiba si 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 Cosa faremo quest'oggi noi? Attenzione che ci sono già nelle rocce! Il bagno! Che bello! È la migliore ragione che abbiamo fatto! Aspetta a dirlo! Che bello! Che bello, l'acqua calda, sì! Attenzione le rocce! È caldissima! Le rocce! Hai ragione anche te! No, uno è invato via col fruocino! Stremate! Stremate! Dai! Ma dai! Ragazzi vedo le rocce lì in fondo! Attenzione! Bola è tranquillura! Tornare! Sì! Gli amici! Gli amici, la sottola! Si, va bene! Oggi! Gli amici, la sottola! È un modo che ci sono! Gli amici! Gli amici, no! E' bella a tutti i ragazzi! E' bella a tutti i ragazzi! Aspetta, io mi bagno la mano! Non c'è anche la mano! Oh, quante rocce! Oh, cartellino giallo l'ha chiamato bastone! E' bella a tutti! Casi si arrivo, arrivo! E' bella a tutti i ragazzi! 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 Ma è più che i ragazzi! E' vero! E' bella a tutti i ragazzi! E' la luna qui, ieri? Grazie! Noi eravamo su quel ponte lì, ieri? Sì, esatto. Ragazzi, adesso si balla, eh? Ah sì. Jesus kept speaking. Alla ciaree lì. Alla ciaree lì, ci fa un bonore. Allora. Allora, ma lui non lo lascia. Adesso lo fa. Non lo sa mai il fatto. Un, due, un, due. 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 Kopzi, parolaare. Un, due. Un, due. grazie finalmente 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 è tutto bello è tutto bello ragazzi due minuti alle cascate No, c'è un passaggio per quel punto! Sì, sì. Oh, è arrivato un giotto, tanto! Perché prendiamo una curva lì, quella? Allora, vado a prendere il pilone. Dammi un cino! Sincio, sincio! Ah, è il re tendere! C'è un proposto anche nel campeggio. Ecco! Visto, lo facciamo! Bello qua, eh! Tanto non mi piace mai mai! Ahahah! Ah, è scusato, è scusato, dai! Ah, è scusato, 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 è scusato! Occhio, occhio, qua c'è il buco, c'è l'incassamento. Occhio, la roccia. Ma che spettacolo, ma che spettacolo. Bellissimo. C'è uno stacolo. spinghete! ma che potete? ma vale in gioco di stare fermo perchè non fai male mancheremo alla sinistra mancheremo alla sinistra vale mettilo dentro o faccio io o fai tu ma siiii finalmente la roba ci vedo ma siiii stai tranquillo un po occhio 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 mulinello manchione non male come bidè la mattina non male come bidè la mattina guarda mamma guarda che alberi guarda che alberi guarda la guarda guarda stupendo andiamo di tornare guarda una volta invece di dire bisogna tornare basta non mancare di ecco e uscivi lì e fai il check in ancora guarda guarda che bello qua è un bel tratto una piscina è anche lungo un'altra punta lì girare vediamo pedalare noi a destra attenzione sinistra fateci girare basta vale vale fermo deve girare altrimenti abbiamo sbagliato ma come è il cerco guido al contrario sinistra al contrario non è dietro indietro biancina è vero il contrario ok adesso si al contrario vale al contrario dovremo raddrizzare la barca attenzione sono le rocce tiriamola un po' in qua levo attenzione la testa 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 Grazie. Non c'è un altro guaiasero! Ma davvero scoprova? Eeeh... Ma no! ah ok come ho dissi prima però non sei la cazzo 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 ma ma che sono che cazzo sa prima o prima o no davvero una notte premiato ma ma non sei la cazzo e si fermarono sullo scoglio tutto il giorno che cazzo ma dove va? ma dove va? ma dove va? eh non ci arriviamo più almeno lì se no andiamo avanti un po' dai dai Lucy eh no no uh perché vai di proseguire noi eh si sa ciao bei ciao ma ok bello bellissima si si tiriamo fuori le cose ciao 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 ciao